120 metri di spiaggia e 40 metri di boschetto sono già scomparsi negli ultimi mesi dalla spiaggia di Eraclea Minua, a denunciarlo ancora una volta l'associazione ambientalista Mareamico Agrigento. Secondo il responsabile del sodalizio, Claudio Lombardo, la sabbia si è spostata verso il porticciolo di Siculiana, che adesso assomiglia sempre di più ad un posteggio. Le foto e le immagini parlano chiaro. L'erosione costiera sta letteralmente divorando quella che era una delle più belle spiagge della provincia di Agrigento. Per Mareamico Agrigento è necessario che la regione Sicilia proclami per Eraclea Minua lo stato di calamità naturale, richiesta ed intervento atteso anche da parte del comune di Cattolica Eraclea, e che invece tarda a venire. Le violente mareggiate degli ultimi giorni hanno reso la situazione ancora più complicata, mettendo a rischio, ormai quasi irrimediabilmente, gli stabilimenti balneari e di conseguenza diversi posti di lavoro. A quanto pare c'è già un progetto pronto per la salvoguardia della costa cattolicese, ma manca ancora il finanziamento. Si tratta di un progetto da oltre 3 milioni e mezzo di euro per il ripascimento della spiaggia. L'auspicio è che si apra nell'immediato un avviso per un bando europeo. Il mare intanto non attende e continua a penetrare nel boschetto. Nel frattempo prosegue la petizione online per chiedere interventi urgenti ad Eraclea Minua, al presidente della regione Nello Musumeci, una raccolta firme già sottoscritta da oltre 2.600 utenti. Intanto, il nuovo governatore propone una mappatura delle aree maggiormente a rischio. Almeno tre quarti del territorio siciliano è interessato da eventi di erosione, da frane, da esposizione alle alluvioni, anche se in misura diversa da zona a zona. Per questo motivo ho già chiesto, dice Musumeci, una mappa completa delle realtà maggiormente esposte a ogni tipo di rischio, perché non possiamo continuare ad inseguire le emergenze e le falle che si aprono quotidianamente, conclude il governatore siciliano. Mentre mappiamo però, il mare distrugge tutto.